Bella la canzone di Loredana Bertè, pazza, di questo Sanremo 2024, ma analizziamo come sempre facciamo in questo piccolo canale il testo della canzone. Il testo della canzone della Bertè, già in testa alle classifiche di Sanremo 2024, in estrema sintesi si può riassumere così. Ebbene sì, sono pazza, che cazzo volete? Avete qualcosa da dire? Sono pazza e non me ne fotte una mazza di quello che dicono gli altri. Andatene tutti a applausi del pubblico, a cui piace che una pazza si dica pazza. Si chiama autocoscienza, anche se il pazzo vero non gioca con la sua pazzia, altrimenti è più sano di mente di noi e ci prende per il sedere come un attore consumato. Recita la sua follia alla pirandello. Chi è veramente pazza non sa di essere pazzo, ci fa o ci è. Dice la Bertè, sono sempre la ragazza che per poco già si incazza. Amarmi non è facile, purtroppo io mi conosco. Quindi lei è sempre la ragazza, dice Loredana, vestita a Sanremo da collegiale porno, con una gonnellina improbabile che le sale sulle cosce, certe volte. Si sente ancora ragazza, Loredana, e non befana sexy. Parte subito con una rima, ragazza si incazza, molto baciata. Diremmo, mette subito le carte in tavola. Mi volete amare? Cazzi vostre. Io mi conosco, dice la pazza. E aggiunge anche purtroppo. Perché purtroppo? Se non ti conoscessi, lo dici tu, non sarebbe anche peggio per il masochista che ti ama. Non solo amerebbe una pazza, ma anche una che ne fa una bandiera, la cui asta al vento potrebbe diventare micidiale nel sedere dell'amante. Io mi conosco. Ok, ti capisco. Se anche tu te ne andrai via da me. Col cuore ho spremuto come un dentifricio. Ti ho spremuto come un dentifricio e nella testa fuochi d'artificio. Quanto è buona ed empatica la Bertè. Lo capisce anche l'amante che se la dà gambe, l'ennesimo, perché gli ha spremuto il cuore come un dentifricio. Mamma mia, cose raccolgate o paradontax. Loredana ha i fuochi d'artificio nella testa, nella sua testa è sempre capodanno, con i botti i Napoli fuori grotta. Vada retro, amante, che ti brucio. C'è qualcosa della strega medievale in queste parole. C'è aria di rogo, di inquisizione, ma soprattutto c'è un senso di persecuzione che rasenta il demoniaco. Al fuoco, al fuoco. Chi mi ama si brucia. Sono pazza e accesa come la carbonella. Dice, adesso vado dritta ad ogni bivio. Va bene, sono pazza. Che c'è? Che c'è? Io sono pazza di me, di me. E voglio gridarlo ancora. Non ho bisogno di chi mi perdona. Io faccio da sola, da sola. E sono pazza di me. Sì, perché mi sono odiata abbastanza. Va dritta Loredana. Se ne sbatte di andare a sbattere. Che c'è? Che c'è? Sono pazza di me e non voglio essere perdonata. Perché mi sono perdonata, non mi sono perdonata mai io. Qui un po' di psicoterapia non guasta. Mi sono odiata abbastanza. Voglio essere autonoma e libera di picchiarmi da sola. Che minchia volete? Mi perdono da sola. Mi amo se posso da sola. Non vi intromettete fra me e me. Perché io sono io, me sono me, io sono io e non te. Non rompermi lo vai. Sono in fiamme e voglio bruciare. Guai a chi si avvicina. Dice Loredana. Prima ti dicono basta sei pazza e poi ti fanno santa. Io cammino nella giungla con gli stivaletti a punta e ballo sulle vipere. Non mi fa male la coscienza e mi faccio una carezza perché non riesco a chiederle. Quindi ti dicono pazza e poi ti fanno santa. Un misto fra la strega di Sorrento e Santa Maria Goretti. Io me ne fotto, dici e ballo nella giungla sulle vipere. come l'immacolata concezione sul cerpente dell'Eden. Gli stivaletti sadomaso a punta e danzo come nel sabba delle streghe unino al Dionisiaco de noi altri. E mi carezzo da sola. Giù le mani. Sono mamma di me stessa. Loredana ama Loredana. Loredana odia Loredana. Loredana fa quello che minchia vuole. L'odia la potenza dell'io oltre che all'onanismo. Anzi di Loredana Bertè di fronte a cui Narciso è un principiante. Anche perché Narciso non parla sempre solo di sé. anche nel dichiararsi pazzo. La carezza non la chiede. Se la fa da sola, dice Loredana, non ho bisogno di nessuno. E canta. Col cuore ti ho spremuto come un dentifricio e nella testa fuochi d'artificio. E se in giro tutto è manicomio, tutto è un manicomio, io sono la più pazza che c'è, che c'è, che c'è, che c'è. Io sono la pazza di me, di me e voglio gridarlo ancora. Allora, Loredana, ma se il mondo è tutto un manicomio, Loredana, tu non saresti pazza, ma normale. Ma tu vai oltre la normale follia degli altri. Tu sei una matta speciale. Dici, non solo sei pazza, ma sei pazza di te. E cosa vuol dire essere pazzi di se stessi, se non considerarsi unici, geni e superuomini, in questo caso superdonne? L'importante è che si parli solo di te, che tu sia al centro del manicomio. Potresti essere la direttrice, solitamente la più pazza dei tutti. Dici, prima ti dicono basta, sei pazza e poi ti fanno santa. Ma tu, cara Loredana, la matta, la odiata, la perseguitata, la bella strega di Sanremo, proprio questo vorresti in fondo, che ti facessero santa nel calendario. Santa Loredana Marti, anche se non più vergine, una che si è fatta da sola, ha sofferto da sola e vuole essere lasciata in pace, dentro il rogo. Ma la tua musica è bellissima.